Nelle sale a settembre il film di Sossai, prevista per il 25 del prossimo mese l'uscita de Le città di pianura, girato in parte anche nella nostra provincia, distribuzione a cura del prestigioso marchio Lucky Red, la soddisfazione del regista dopo la presentazione a Cannes. Apriamo con questa notizia l'edizione di oggi di Edicola Belluno, che ci porta alla pagina del Gazzettino di Belluno, a pagina 11, articolo a firma di Pasuc. La città di pianura, il film girato ampiamente in provincia nei mesi scorsi e diretto dal regista sedicense Francesco Sossai, sarà nelle sale a partire dal 25 settembre. Lo distribuirà niente meno che Lucky Red, la società di diffusione e produzione cinematografica italiana fondata da Andrea Occhipinti nel 1987. Francesco Sossai, 36 anni, ha girato molte scene del film proprio nel suo paese natale nel Feltrino. Altre riprese si sono svolte in diverse località del Veneto, principalmente nella pianura padana e nell'entroterra tra Padova, Chioggia e Treviso, in particolare a Memoriale Brion. Il film era già stato presentato con successo in anteprima al Festival di Cannes nella sezione Un certain regard, ricevendo recensioni generalmente favorevoli dalla critica cinematografica italiana. Il critico cinematografico di La Repubblica, Alberto Crespi, lo ha presentato scrivendo che tra Vitelloni, Notti brave e Un tesoro sepolto, il regista bellunese firma un film profondamente locale e sorprendentemente universale. Vediamo in questo scatto, per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, il regista di Sedico Francesco Sossai e la locandina che rappresenta appunto il film che uscirà nelle sale il 25 settembre. La locandina diffusa anche via social e il titolo del suo film è Le città di pianura, appunto di Francesco Sossai. Passiamo adesso alla lettura della prima pagina del Corriere delle Alpi. Ecco come si apre l'edizione di oggi. La foto di copertina ci porta a Cortina d'Ampezzo, viaggio nei cantieri olimpici, lo Sliding Center sarà protetto, Simico rilancia sull'ascensore. Copertura per il bob e nuovo look per il trampolino, la vista dall'alto dello storico trampolino di Zuel, l'ascensore è ancora possibile. L'articolo di Michielli da pagina 2 a pagina 3. Già 40 le pecore morte e 20 bovini tibetani in 7 diversi focolai, la malattia non si trasmette agli esseri umani. Epidemia nelle fattorie, allarmi in Alpago per 7 focolai di lingua blu, colpiti gli ovini e gli yak della Conca e sul Rite. Allarmi in Alpago per 7 focolai di Blue Tongue, sono già morte 40 pecore alpagote, razza in via di estinzione, e 20 yak presenti a Chiese sul Monte Rite. L'USL1 Dolomiti sta mettendo in atto ogni azione utile a contenere l'epidemia nel più breve tempo possibile. Il virus non si trasmette all'uomo, ma gli allevatori sono esasperati per continue perdite. Sono stati colpiti 3 allevamenti più grandi, ma anche una decina di piccole aziende agricole familiari della Conca. L'approfondimento di Dalmas a pagina 24. ANAS ha il progetto di gestione e monitoraggio collaudato, l'Alemagna può riaprire la notte, la provincia ha consegnato ad ANAS progetto di gestione e monitoraggio, domani il vertice decisivo per la riapertura notturna, l'articolo è a pagina 27. I lavori nelle scuole di Feltre, entro 6 mesi il nuovo Negrelli sarà concluso, fermo l'agrario. Procedono spediti i lavori del nuovo istituto Negrelli a Feltre, la provincia sarà una scuola all'avanguardia, l'articolo di Curto a pagina 21. È un fatto che ci porta invece in Veneto, una tragedia sul lavoro nel veneziano, morti 2 operai richiedenti asilo, erano sbarcati da pochi mesi. Tragedia sul lavoro nel veneziano, 2 operai richiedenti asilo sono morti lavorando in una fossa biologica. Gli articoli di Abbadire Costa li troverete a pagina 10 e a pagina 11. E sempre dal Veneto, un sondaggio pesa i candidati leghisti, indagine SVG, Conte svetta per la fiducia, Bitonci è il nome più noto. L'approfondimento a pagina 7. Passiamo adesso invece alla prima pagina del Gazzettino di Belluno, dopo aver letto questa notizia in primo piano dedicata al regista bellunese Sossai. Ecco come si apre la prima pagina del Gazzettino di Belluno. Mai tanta pioggia sul capoluogo, l'analisi meteo dell'ARPAV conferma, da 140 anni non si vedeva un mese di luglio così ricco di precipitazioni nella città di Belluno. In provincia appena 5 giorni di bel tempo e 23 all'insegna della variabilità. Sono nella media invece le temperature. L'approfondimento a pagina 5. Belluno, si abbassa l'età di chi accende un mutuo, giù l'età media dei richiedenti, ma anche l'importo richiesto e il valore complessivo dell'immobile. È il quadro dei mutui in provincia di Belluno. Cosa vuol dire? Che chi chiede un finanziamento è più giovane rispetto a qualche anno fa. L'approfondimento a pagina 2.
Belluno, solo 4 risposte al bando per gli alloggi olimpici. La prefettura cerca alloggi per la polizia per le Olimpiadi. Servono camere d'albergo per oltre 700 agenti, ma il bando lanciato qualche settimana fa dal valore di 10 milioni di euro ha lasciato quasi indifferenti gli albergatori bellunesi. Solo 4 hanno risposto manifestando il proprio interesse, pochi, anzi pochissimi, di certo non sufficienti a rispondere alle esigenze della macchina olimpica. L'articolo di Santin a pagina 2. Foto di copertina a San Vito, sul tavolo la riapertura anche nelle ore notturne. Ovviamente si parla della viabilità in provincia di Belluno. Alemagna domani vertice decisivo. Via le transenne anche di notte, questa la decisione attesa dall'incontro. L'approfondimento di Damiano Tormen a pagina 3. È stato il Palio di Feltre più bello degli ultimi anni, l'articolo di Mammani a pagina 8. E ancora, a parte il boicottaggio dei prodotti israeliani, aderisce anche il PD, iniziative di pace e disarmo in provincia insieme a partiti, sindacati e associazioni, l'articolo di Giovanni Santin a pagina 7. E a pagina 2 la notizia che ci porta a Cortina in occasione delle Olimpiadi. Tempi duri per la polizia, niente camere per i giochi 2026. Solo in 4 hanno risposto alla manifestazione di interesse, ma servono alloggi per 720 agenti da febbraio a marzo. Tra i requisiti che erano fissati per gli alberghi anche la distanza massima di un'ora da Cortina. E ancora la novità, transumanze al peggio, 2 milioni in arrivo dal Ministero, le risorse serviranno a finanziare interventi di recupero e manutenzione di abbeveratori e muri a secco, l'articolo di Federica Fante. Viabilità in provincia di Belluno, siamo a pagina 3 del Gazzettino di Belluno, monitoraggi ok sulla 51, ora la palla all'ANAS, la provincia ha completato l'installazione dei sistemi e ieri ha trasmesso tutta la documentazione, domani il vertice in prefettura per la riapertura 24 ore su 24. E a proposito della difesa idrogeologica, dalla Regione 2,7 milioni di euro, l'articolo di Yvonne Tascani, come quello di Damiano Torman, che troverete a pagina 3 del Gazzettino. Continuiamo invece con pagina 5, notizia che riguarda il capoluogo, temporali record. A luglio in città non pioveva così tanto da 140 anni, rovesci più copiosi del consueto e veri eventi estremi. Feltre, Valbelluna e Alpago, le aree più colpite dal maltempo. L'iniziativa sabato dedicato ai podisti, sul Piave ci sarà la Summer Run, tutte le informazioni a pagina 5 del Gazzettino di Belluno. Noi invece andiamo a pagina 7 con un'altra iniziativa, anzi il progetto Stop al genocidio, boicottiamo Israele. Il coordinamento Pace e Disarmo avvia 2 campagne per sensibilizzare l'opinione pubblica sulla strage di Gaza, proposte anche iniziative per disincentivare le attività finanziarie con banche legate alla produzione di armi. Inviata all'Unione Europea la richiesta di riconoscimento della dignità e dei diritti del popolo palestinese. L'articolo è sempre di Giovanni Santin. E ancora da questa pagina, la mongolfiera di Giorgia vola alto, finanziati 6 progetti per 7.800 euro. La Onlus bellunese aiuta i ragazzi con disabilità. L'ultimo bando ha reso possibili attività sportive. Passiamo a Feltre, una bella notizia, boom di biglietti venduti, il Palio 2025 nella storia. Sia sabato in centro storico sia domenica in Pra del Moro, eccezionale presenza di pubblico che ha superato di gran lunga le scorse edizioni. Campigotto celebra il trionfo di Portoria, pensavamo di essere fuori dai giochi, così ci siamo giocati il tutto per tutto, l'articolo di Daniele Mammani. E sempre di Daniele Mammani, arcieri gialloneri, sabato sera in Piazza Maggiore una coppia davvero record. I dati relativi a tutte le contrade che si sono sfidate per il drappo di Paladino. Rimaniamo a Feltre, scuola, Negrelli, taglio del nastro a fine anno, posata la parte impiantistica, realizzate le strutture edili, la ricostruzione dell'Istituto del Boscarizia a buon punto. Il presidente della provincia Padrin, 20 milioni di euro il costo per ben 40 se consideriamo anche gli interventi a Tiziano e Colotti. Il consigliere di Palazzo Piloni, Marzio Sovilla, rispetteremo le tempistiche del PNRR. Notizia anche da Sette Villa, liquido IMU differenziate, la minoranza è contraria, il capogruppo Antonio Mondin, non abbiamo ricevuto nessuna indicazione legata all'armonizzazione. Museo archeologico e palazzo storici, un successo targato Fondaco. In soli 17 giorni nell'area sotto il sagrato del Duomo sono arrivati 1.000 visitatori attirati dai reperti. E continuiamo con un fatto di cronaca che ci porta ad Arsie, sparita da 13 anni, non ci diamo pace. Alessandra Taddeo ricorda l'amica Katia Amores, scomparsa nel febbraio 2013 in India. Cos'è successo? Qualsiasi cosa. Il padre della cinquantenne ha lasciato nel testamento 100.000 euro al comune di Arsie da destinare a progetti verso i giovani. E vediamo in questo scatto
Alessandra Taddeo a sinistra con Katia Mores, sopra la cinquantenne con 2 bambini indiani che ha aiutato in uno dei suoi viaggi prima di sparire. Notizia già trovata che abbiamo letto come notizia in primo piano nell'edizione di oggi di Edicola Belluno. Passiamo invece a Cortina, strade chiuse per cantiere, veterinario irraggiungibile, professionista in mezzo al guado. Deve traslocare ma la sede a Fiames non è ancora pronta, complicato per portargli gli animali. Da Danta, solidarietà e sport compattano la comunità. E ancora da Cortina, via del Parco riapre a senso unico, meno traffico lungo via Battisti. Sempre dal Gazzettino di Belluno, Pieve di Cadore, bacino Dolomiti, domani l'incontro con i sindaci. Queste le notizie principali che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso all'edizione del Corriere delle Alpi, notizia in primo piano che troviamo a pagina 16 è la seguente: i soldi delle reti gas aiutino i comuni, Belluno dice no alla nuova sede SIB. La proposta del capoluogo prevede più investimenti sulle energie rinnovabili per efficientare gli edifici pubblici. L'articolo è a firma di Alessia Forzin. E ancora troppa pioggia e ritardi di Enel, il Demas slitta al 2 settembre, l'umidità non consente di posare i pavimenti, terza proroga per l'impresa e manca ancora una cabina elettrica per poter collaudare l'impianto sportivo. Notizia che interessa sempre il capoluogo di Belluno, articolo a firma di Alessia Forzin. Ancora da Belluno, più casette artigiane per il mercatino e ruota panoramica nel Natale 2025, rivoluzione in Belluno Viva, al timone i 3 soci dell'Astor nel villaggio, via i tendoni di plastica, pattinaggio confermato. Vediamo in questo scatto come sarà strutturata la nuova area di Natale 2025. Ci sarà, lo avete sentito, anche una ruota panoramica, la pista da ghiaccio, l'area casette artigianato, l'area foto e drink e ancora attrazioni per famiglie. Tutto questo in piazza dei Martiri. Altri 2,7 milioni di euro dalla Regione per 5 nuovi interventi. Bottaccin, l'assessore regionale, fondi che si aggiungono ai 788 milioni già investiti in provincia. Tra le opere più rilevanti, manutenzioni nel Boite, nel Caorame e nel Valda. Solidarietà, notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Mongolfiera di Giorgia, accolte tutte le 6 domande ricevute. Passaporti in posta, già 1100 le richieste negli uffici abilitati, sono 49 gli sportelli dove è possibile ottenere il servizio, ma sono disponibili anche molti certificati anagrafici. E ancora soccorsi in montagna, Cadorino ha un malore, falco sfida il vento e lo salva sull'Antelao. Feltre, notizia già trovata nell'edizione del Gazzettino di Belluno che interessa la scuola Negrelli. Noi andiamo avanti con le notizie riferite al territorio bellunese. Siamo in Alpago, la Blue Tongue colpisce in Alpago e allarme per gli ovini della Conca. Scoperti in zona già 7 focolai della temibile malattia infettiva che sta decimando anche gli yak. È in grave pericolo la pecora alpagota e mancheranno pure gli agnelli. La tragedia di Cesana Beach, altra notizia che troviamo in questa pagina del Corriere delle Alpi, giustizia per Gaia De Gaulle, non doveva succedere, Mamma Jessica si è affidata a 2 avvocati e presto sarà nominato un consulente. I quesiti riguardano dinamica ed eventuali responsabilità. Siamo arrivati a pagina 26, a Gordino, domenica il taglio del nastro, il dorigo tirato a lucido, inaugurati il sintetico e le tribune coperte. Notizia che interessa il campo da calcio appunto del comune di Agordo. E ancora Cadore, terminiamo con questa notizia, conto alla rovescia per la 51 di Alemagna, la riapertura anche di notte è imminente, il prefetto Rocco Bertone ha convocato un vertice per domani mattina, Bortoluzzi ottimista, male che vada, aspetteremo giovedì. E con questa notizia termina l'edizione di oggi di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20 e domani mattina all'1 ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata.